Ciao a tutti ragazzi siamo Rambi e Molly e Tom arancione ragazzi finalmente E' tutto sporco dobbiamo pulirlo E infatti mi sa che gli scappa anche qualcosina eh Allora allora dovete subito lasciare un mega mi piace altrimenti spacchiamo questo lama Ok giriamo no dobbiamo guardare allora io non guardo dai facciamolo farla pipì su che sennò questo qui Ma guarda questo sentire i piedi E' arrabbiatissimo Chiudi con la roba Ok hai fatto un po' di punta Ma perchè è così sporco cosa faccio Ma è stanco poi perchè vedi che vuoi mangiare Ma come mai è così sporco non capisco perchè Sei sporchissimo Tommy adesso ti puliamo Oh pensa se gli diamo da mangiare i fagioli Si adesso io gli darei qualcosa di piccante ragazzi No dai poverino Andiamo a mangiare Tommy Non vedi lì che c'è una cosa sana una fragola potresti Allora adesso voglio andare Una bella fragola Ecco voglio andare a comprargli da mangiare Vediamo Le verdure Guarda le cipolle Guarda che schifo No Ah non si può solo comprare Non si può prendere Insalata peperoni piccante e zucchine Sii Ma fa di frutta Un po' di cose Basta Un po' di cose Basta spendere i soldi Dobbiamo comprare il pigamino Basta spendere i soldi Mi ho preso il cavolo di pigamino Porca miseria dei pigiami Aspetta gli devo dare il peperoncino da mangiare Vediamogli questo Vai Aspetta voglio vedere la reazione No dai Gabby No Niente Cipolla C'è successo niente Tommy ma è triste comunque E' stanco vedi che non ha più Ancora fame l'ultimo Tieni questo qui Ma sono robazzo lì dai Poverino Dai Ok va bene Ok andiamo a mettere Ma posso fare un po' Cattino i Cos'è successo? Gli ho dato la carica e ho speso 3 gemme Brava hai sbregato tutti i nostri soldi Visto che siamo ricchi Poverino Adesso guarda completo il livello Guarda che brava che sono Comunque abbiamo vedi per 1,1 in più di esperienza Guarda guarda cosa di esperienza stiamo facendo Io sto solo girando il mio dito Per fargli le coccole Sai vero che qui compriamo il pigamino Il pigamino Te l'avevo detto che comprovamo il pigamino Ma no dobbiamo comprare le verdure Ma che verdure il pigamino Me lo fai che restare un po' Fai sempre tutto a te Vuol fare sempre tutto a te Oh Mi ha lasciato i cartini arancioni Me l'ha lasciato 95% C'è già finito E' già finito il mio tour Ecco Voglio i soldi Andiamo a fare un giochino Così prendiamo un sacco di soldi No voglio il mio pigiama Ma se facciamo il giochino Prendiamo i soldi Allora vediamo Bellino anche questo Pigiamo il pigiama Bellino questo pigiama Però io volevo questo Bellino Pigiamo intero da festa Allora 800 Non ne abbiamo abbastanza Basta questi Non ne abbiamo abbastanza Dobbiamo fare un giochino Vediamo Allora Gol Il mio Tom Abbassi mattoni Punta verso il mattone Eh Ho capito Abbassi la seconda pallina E devi raccogliere la pallina Ok aspetta Vai Sì Ok ok qui ci sono Usa le pelline per rompere il mattone Abassi i mattoni Chee Abbasso Uhhh qui è tosta Eh ma devi prendere la pallina Aspetta stai calma Ma stai perdendo un sacco di tempo puoi Capetta Stai facendo No bravo hai perso due palline Piano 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 ci penso io posso provare si dopo si dopo dopo molto dopo molto dopo guarda che roba me l'hanno insegnato me l'ha insegnato Vai Prendi il mattone vuoi farlo te? Servono due palline per rompere quello è questo Dai fai un sacco di soldi che voglio il pijama di Tom Prendiamo due palline Due palline? Ma no le palline basta prendi le ceste Ho preso un sacco di palline guarda Oh brava Reby Vai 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 fagli fare Queste Vai brava Ok quattro dai solo quattro monete ma non possiamo far niente con quattro monete Eee facciamo così allora facciamo rimbattarti Muoviti che abbiamo poco tempo Vai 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 Dai Brava ok continua Con questa Vai fammi fare a me per favore Voglio finire Voglio finire questo qui Voglio finire io Ecco guarda Oh questo è una palline Questo sei stato brava ok Abbiamo vinto solo 7 monete da questo giochino Si infatti male male Dai No dovevi prendere il 6 Se quello arriva per terra E noi abbiamo finito il gioco Spesso io Prrrr Brava Hai visto? Dubitavi di me vero? Ancora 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 Spesso io No quelle due Eh Preci guarda Bravo Siamo a 10 Siamo a 10 Siamo a 10 Vai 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 Ancora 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 11 ma non riesco a Guarda tommy Non riesco a comprarmi E' lì che si guarda tommy cosa stai facendo? Ecco Ancora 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 Ce la dobbiamo fare Quanto tempo c'è rimasto? Poco No abbiamo perso L'abbiamo perso Brava 55 Pigiamino Pigiamino No non riusciamo a prendere il pigiamino No per una moneta Dai Eh ma perchè ho comprato troppo da mangiare L'ama E' vero Si No però non possiamo comprare il pigiamino No No finiamo tutti i nostri soldi Va bene Lo compriamo la prossima volta Va bene Prossimo video Prossimo pigiamino Nooo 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 Lo sapevo Dai ma adesso se Tom ha fame non abbiamo soldi Abbiamo speso tutti i nostri soldi Nooo Nooo Guarda che bellino Guarda che bello Guarda che bello Guarda che bello Se ha fame non abbiamo niente da tagli e da mangiare E romperemo altri la ma guarda quanti soldi si da Uno Romperemo altri la ma guarda quanti soldi si da Ma gli ha speso tutti i nostri soldi Tom Tommy Ti piace? Ti piace il pigiamino? Vedi ti piace ha detto Non l'ho detto Ah ce l'ho ripetuta Soggiorno Possiamo cambiare le cose Nooo Perchè non abbiamo i soldi Si guarda ti dico si Cambiamo la poltrona Ok costa Oh bella Quella poltrona era inquietantissima E' vero Gli facciamo la casa spettrale No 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 assolutamente Oh che bellina questa La tele Non possiamo comprare niente perchè hai speso tutti i nostri soldi su Tom Eh cavolo Facciamo un altro giochino Eh facciamo un altro gioco dai Ok E come si gioca? Dove era il gioco qui? Oh è qui Vai Giochiamo Allora cosa facciamo? La mia Angela Corri Tom Come fa? A esserci Angela Prova la mia Angela E Angela Ciao siamo tornati da Angela Ciao Angela Ciao No però dobbiamo tornare a Tom Mi dispiace Dobbiamo tornare da Tom Adesso Quindi Angela scusa Io vorrei Dobbiamo tornare da Tom Come facciamo? Siamo passati da Tom a Angela Perfetto E adesso? Eh non so forse sono in combutta Con loro Angela possiamo tornare da Tom Eh facci tornare da Tom Aspetta clicchiamo un po' di cosine Angela Eh andiamo qui Voglio fare un giochino di Angela Ma aspetta e dobbiamo tornare da Tom Eh Tom sarà già poteva prenderlo Ma sai con queste palline Ma io voglio le palline No dai non ce la faremo mai Vai Angela Eh che roba Eh per due Si ma dobbiamo tornare da Tom ragazzi Eh ma no Eh dai torniamo da Tom Abbandoniamo il gioco Zero Monete grande E adesso come facciamo tornare da Tom Chiudiamo Angela Ecco Tom Tommy Siamo tornati già Tommy Si siamo tornati Siamo bloccati Siamo quasi al 10 Facciamolo un po' dormire Buonanotte Tom Oh che spettrali di Tom Sono spettrali eh Sono molto spettrali Ma adesso sembra che dormi tranquillo Qua che cos'è comunque sto coso Vedi sblocchiamo il tesoro Eh ma dobbiamo fare dei punti qui per sblocchiamo il tesoro Sblocchiamo il tesoro Sblocchiamo il tesoro Sblocchiamo il tesoro Attento Vai vai Oh mamma Attento Beccati questo Prendile Sblocchiamo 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 Vai Eh ma io tolchi bene Noo Rapid Prendi Prendi le monete Aspetta Devo fare i gol Le monete Le monete Le monete Eh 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 Ho perso Si ma il cane contro il gatto non vale Allora Io vorrei dire solo una cosa Siamo rimasti senza soldi per colpa della Reby No E' lui che ha comprato il pigiamino Reby Reby spenda sempre i soldi Ma lui che ha comprato il pigiamino ragazzi Comunque sia Reby Non sappiamo cosa dirti Da noi a tutti Passeremo la notte A decidere questo lava A rompere il lava Per ricavare quel che sbio Perché siamo polavi Da noi a tutti Ci vediamo al prossimo video Ciao Ciao Ciao